Siamo pisani, batteteci le mani. L'angolo del Vernaolo Pisano. Oggi in compagnia di Atos Davini. Dunque, questa è una poesia che ho scritto per l'ultimo dell'anno, quando io e mia moglie si rimase soli perché i figlioli naturalmente si sposano, se ne vanno di casa e poi anche se sono in casa non è certo che i giovani l'ultimo dell'anno rimangono lì con noi. Quindi eravamo soli e allora comunque i figlioli questa volta erano sposati, non erano, e quindi è un dialogo fra me e la mia moglie e si intitola Capodanno. Il tappo alla bottiglia l'ha allentato, meno 5, 3, 1, mezzanotte, auguri, l'anno nuovo gli è arrivato. Senti, fuori cominciano le botte, guarda lì che popò di scintillio, gli è davvero una festa di olori, te lo ricordi? Lo facevo anch'io con bimbi sul terrazzo lì di fuori. Me lo ricordo, sì, che tempi belli. Ma hai lucioni e nodo nella gola, a far così mi sembra tu svagelli, perché alle per infine non sei mia sola, appicciato a te ci sono anch'io, accanto a te, sotto lo stesso tetto, oggi, domani, finché vorrà Dio, sarò vicino a te con il mio affetto. E figlioli gli hanno una osa bella, ma poi c'è qualcun altro che li piglia, un assenso uccidi alla gonnella, anche loro si fanno una famiglia. Finché si ampa ci vorranno bene, però si sa, la vita gli è una rota, hanno le sue gioie e hanno le sue pene. Ora basta, asciugati la gota, e il passato puoi solo riordarlo, bisogna prendere il mondo come viene. Dammi un bacio, bisogna farci il callo, la strada è dura, la faremo assieme. Siamo pisani, batteteci le mani. L'angolo del Vernaolo Pisano.